5, 4, 3, 2, 1 1, vai sinistra 5, chiude 4 più 50, destra 5 50, destra 5 30, sinistra 4 in ritarda, destra 3 dentro in sinistra 4 meno dentro per destra 5, in tornante in sinistra 2 tornante 20, destra 4 meno meno 20, eh sì destra 3 dentro 150 destra 2 dentro laggiù in fondo 30 sinistra, destra 2 dentro sinistra 2 più più ritarda poco 100 piega destra subito destra 2 dentro in sinistra 3 ritarda per destra 3 dentro in sinistra 4 diventa sinistra 2, attenzione chiude, molto tiene, attenzione chiude molto in destra 3 chiude 2 dentro 150 piega sinistra per destra 2 più dentro per sinistra 2 chiude per destra 4 lunga 20 dosso in destra 5 meno meno per sinistra 5 lunga 200 sinistra 4 chiude 3 4 chiude 3 20 sinistra 2 più più 50 piega destra per sinistra 2 gira tonda per destra 4 chiude 2 attenzione ritarda e taglia 4 chiude 2 attenzione ritarda e taglia in sinistra 5 30 sinistra 4 meno più più 4 più più per destra 4 subito sinistra 2 gira lunga 50 destra 5 diventa destra 2 ritarda subito sinistra 2 più più per destra 5 meno meno 30 piega sinistra in destra 3 subito sinistra 2 dentro ritarda per destra 4 più 30 destra 3 chiude poco in piega sinistra in piega sinistra destra 2 ritarda poco per sinistra 2 gira 20 destra 3 meno meno chiude poco in sinistra 4 in sinistra 4 per destra 4 per sinistra 2 ritarda 20 destra 3 meno no sasso in piega sinistra 3 in piega sinistra all'albero destra 3 chiude 2 secca 300 al palo sinistra 3 chiude 2 20 lascia fare lascia fare 3 chiude 2 20 destra 4 più più vai 150 destra 3 balla 70 sinistra 4 150 destra 5 vai 200 sinistra 4 chiude poco per sinistra 4 20 ancora sinistra 4 diventa 3 più ricorda per attenzione alla destra 3 dentro per piega sinistra 50 la chicane e la sinistra 3 più 50 destra 3 70 dosso in sinistra 3 meno meno lunga 50 destra 5 più più al palo cretici 200 destra 5 meno meno lunga lunga per dosso in piega sinistra diventa 5 meno al palo 20 sinistra 3 meno chiude al palo 30 sinistra 5 meno meno frena per destra 2 più dentro per piega sinistra 50 dosso dritto per piega destra sinistra 20 destra 3 meno in sinistra 2 50 dritto al bivio per la destra 4 in sinistra 4 meno su asfalto 150 5 meglio destra 4 meno 300 al bivio destra 4 chiude 3 50 destra 5 diventa 4 in sinistra 4 più 30 terra al palo la sinistra 2 più apre 3 più più 150 sinistra 5 in piega destra 20 dosso 30 destra 2 più dritto 20 sinistra 3 sconnessa vai 30 piega destra scicanna e la sinistra 4 in destra 5 più asfalto 200 terra all'albero sinistra 3 meno meno tieni sinistra per sinistra 3 più più in accenno destro 50 destra 3 diventa 2 dentro in sinistra 3 meno meno 20 sinistra 4 300 dosso 100 al secondo dosso prena per sinistra 4 per sinistra 2 e il 70 la scicanna te lo levo qui ciccio si destra 3 30 destra 3 sudosso prena per tornantino destro in sinistra 2 50 destra 3 per tornante sinistro 30 sinistra sinistra 3 per piega destra 20 destra 3 più più sudosso dritto indosso dritto 100 3 più più indosso dritto 100 destra 3 chiude 2 e alla stradina chiude chiude 20 sinistra 3 diventa 2 per destra 4 meno sudosso dritto in piega sinistra 30 dosso in destra 4 meno indosso in sinistra 4 diventa 3 sudosso 20 destra 4 sudosso 30 sinistra 4 più più 50 dosso su piega sinistra per dosso in chicane sinistra 2 per sinistra 4 sudosso 20 sinistra 3 più più in piega destra 20 destra 2 per sinistra 2 occhio va eh destra 2 per sinistra 2 in destra 2 meno meno perfetto piega sinistra subito sinistra 3 lunga chiude 2 più 20 destra 2 pericolosa in sinistra 4 non tagliare per destra 4 chiude 2 più sale chiude 2 più sale 20 sinistra 3 meno in destra 2 secca 30 sinistra 4 sudosso subito chiude 2 meno meno 50 destra 2 70 sinistra 2 in destra 2 meno in sinistra 2 gira per destra 4 per dosso in destra 2 indosso dritto 30 piega destra salta per piega sinistra 30 al palo sinistra 3 meno meno 20 al palo sinistra 3 meno per dosso in sinistra 2 gira 20 destra 3 diventa 2 meno 3 diventa 2 meno 30 sinistra 2 al palo per destra 4 che diventa 3 in sinistra 2 al palo in dosso è tutto vai dosso destra 4 50 50 piega destra in sinistra 3 meno al palo per destra 3 più 50 sinistra 4 più suddosso per dosso in destra 2 manca una pagina in sinistra 3 più per dosso in destra 4 meno 50 destra non so dove sono ciccio ti ripiglia il casale ti ripiglia il casale eccolo qua più avanti sinistra 3 diventa 2 meno no in destra 3 chiude 2 destra 4 meno meno in sinistra 2 diventa 3 dentro in destra 3 70 sinistra 4 meno meno secca 50 destra 2 suddosso in piega sinistra suddosso in destra 4 meno 30 sinistra 4 chiude 2 meno meno 50 destra 3 meno secca 30 destra 3 20 destra 2 in piega sinistra per sinistra 3 meno vai 30 sinistra 3 meno chiude 2 suddosso 30 destra 2 in sinistra 2 più secca sasso interno eh 30 sinistra 4 per dosso tieni sinistra 20 siamo arrivati destra 2 bivio vai 1 1 2 2 1 2 2 3